Sì, arriviamo! Mamma, voglio stare vicino a papà. Sempre così, sempre. Basta, guardiamo! Ah, ragazzi, grazie per essere postati a salutarmi oggi. Caro, ma che bei capelli che hai? Quei si è accorto, vero? Come ti invidio. Ma ragazzi, ma voi lo sapete meglio di me? Per avere dei capelli così ci vuole tanto tempo e tanta cura. Mamma, ma se tu tutte le sere te li togli gli uomini un cololino? Ma mamma, ma se tu tutte le sere te li togli gli uomini sul comodino? Ma mamma, ma se tu tutte le sere te li togli gli uomini sul comodino? Grazie per la visione! Grazie per la visione!